ancora ben trovati nella seconda parte del nostro telegiornale. Apriamo la pagina dello sport, cominciamo dalla Serie B con il calcio, parlando del Palermo che dal Braglia di Modena porta a casa solo 1-0. I rosanero ha annullato un gol di Palumbo, adesso i siciliani sono più lontani dal vertice della classifica, che significherebbe promozione diretta in Serie A. Il servizio di Marco Gullà. Il Palermo torna dal Braglia di Modena con un solo punto in tasca. I rosanero pareggiano 0-0 al termine di una partita particolarmente equilibrata. I risultati delle altre però non aiutano la squadra di Inzaghi, che scivola così a 6 punti dal secondo posto occupato dal Venezia. Occorreva una vittoria alla formazione siciliana, il consueto esame di maturità che anche questa volta vede i rosa rimandati. E dire che il Palermo il gol vittoria lo aveva anche realizzato con Palumbo nella ripresa, annullato per fallo di Giassi sul portiere Cicizola. Riavvolgiamo il nastro, Inzaghi avanza Segre con Palumbo e poi Ampalo, terminale offensivo. Al 14° Santoro sfiora un Eurogol, il siciliano calcia dalla distanza e trova la traversa. Nulla avrebbe potuto Joronen. 11 minuti dopo squillo rosanero con un bel mancino di Ranocchia, Cicizola in angolo con difficoltà. La ripresa inizia senza cambi per entrambi i tecnici, Inzaghi però sposta Gomez al posto di Segre. Al 52° buona chance per il Modena con Mendes, il portoghese si libera ma da buona posizione non calcia bene, disturbato anche da Pirozzi. Al 69° Palumbo sblocca il match con il classico gol dell'ex, il numero 5 si ritrova il pallone sul destro a 2 passi dalla porta dopo che Giassi sradica la sfera dalle mani di Cicizola e serve il centrocampista. Il VAR richiama Dionisi, che poi annulla. Inzaghi mette dentro anche Ledo Aron e Corona, ma la partita non si sblocca, finisce 0-0, occasione sprecata per i rosanero che devono fare qualcosa in più per potersi giocare la promozione diretta. Secondo me abbiamo fatto una partita autorevole, molto autorevole su un campo complicato, un grande secondo tempo dove probabilmente dovevamo dare la stoccata giusta. Non ci siamo riusciti, però insomma, venire a Modena, giocare così, soffrire quasi niente a parte un tiro di Gerli, penso sia una grande prestazione a livello difensivo, a livello di convinzione. Questa è la strada giusta. Adesso la Serie C, nell'anticipo di ieri a Benevento, il Siracusa porta a casa la terza sconfitta consecutiva. Il servizio di Sergio Colosi. Terza sconfitta consecutiva per il Siracusa e nuovo allarme rosso in classifica, anche in considerazione della futura penalizzazione. Dopo Monopoli e Audace Cerignola, azzurri superati 3-2 dal Benevento come da pronostico. Il risultato lascerebbe intendere una gara equilibrata, che invece lo è stata per 20 minuti, sino al gol di Di Paolo. Poi è venuto fuori il Benevento, che con Tumminello, Maita e Simonetti ha realizzato una tripletta in mezzo tempo. Poker fallito più volte nella ripresa e appuntamento rinviato con la 50ª rete stagionale dei Sanniti, fino al 3-2 di Pacciardi, che ha sfruttato la seconda ingenuità di giornata del portiere Vannucchi, esordio nella ripresa del trequartista Sbaffo. Per questa edizione del TG Sicilia è tutto, vi ringraziamo per averci seguito. Prima di augurarvi una buona domenica vi ricordiamo che l'informazione su Antenna Sicilia ritornerà questa sera alle 20. Grazie e buon proseguimento di giornata a tutti. Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, i fatti di questa giornata. Il presidente del Senato Ignazio La Russa, in visita nei luoghi martoriati dal ciclone Harry, sottolinea l'urgenza di ricostruire e lancia la proposta di una sottoscrizione nazionale. Il sindaco di Catania annuncia: fra 2-3 giorni riapriremo il lungomare. Lampedusa e Linosa viste dall'alto con l'elicottero dei Vigili del Fuoco. A Linosa la mareggiata ha danneggiato l'unica strada utilizzata dalle autobotti per il rifornimento della centrale elettrica. Qui già da martedì partiranno i lavori.
La stagione estiva potrebbe essere compromessa dai danni causati dal maltempo. Tra i balneari cresce la preoccupazione, chiedono sostegni economici e meno burocrazia. Indomita ha resistito al mare in tempesta e al vento. Vi raccontiamo la storia della Nike, opera realizzata dalla scultore catanese Carmelo Mendola ed ora simbolo di resilienza e rinascita a Giardini Naxos. Frana nella Valle dei Templi, una porzione di collina cede nel parco archeologico e scatta l'allarme sicurezza. A segnalare l'episodio è stata l'associazione ambientalista Mare Amico. Banda del Bancomat ancora in azione nel siracusano, questa volta a Sortino. Il colpo è sfumato e bottino posto sul posto grazie all'intervento dei clienti di un pub vicino. E poi il calcio, il Catania vince 2-0 con il Cosenza e aggancia nuovamente il Benevento in testa. Partita perfetta, il commento del tecnico dei rossazzurri toscano, impresa del Trapani che ha vinto in trasferta a Caserta. Pari senza gol del Palermo al Braglia di Modena, la squadra di Inzaghi si allontana dalla zona promozione diretta. Bentrovati, non si facciano figli e figliastri, è il commento del Presidente del Senato Ignazio La Russa in visita nei luoghi martoriati dal ciclone Harry, che sottolinea come bisogna fare presto nella ricostruzione e lancia la proposta di una sottoscrizione nazionale. Il sindaco di Catania annuncia fra 2 o 3 giorni riapriremo il lungomare. Orazio Longo. L'attesa è per il Consiglio dei Ministri straordinario previsto per le prossime ore a Roma, con all'ordine del giorno lo stato delle calamità, ma il Presidente del Senato, Ignazio La Russa, giunto in Sicilia per un sopralluogo nelle zone colpite dal ciclone Harry, accompagnato dal Presidente Lars Galvagno, non nasconde le difficoltà. Il fronte territoriale è molto ampio, spiega durante la tappa da Citrezza. Il problema non sarà di facile soluzione, proprio per questo ci vuole prontezza, risorse e collaborazione soprattutto da parte di tutti i sindaci, in modo che non ci siano né figli né figliastri. E poi abbiamo degli esempi, anche se su territori e su infrastrutture più limitate, il ponte di Genova, di prontezza nella ricostruzione. E lancia una proposta. Forse ci sarebbe bisogno che i media televisivi e cartacei e online si occupassero con maggiore intensità di quello che sta avvenendo, perché in altri casi è stato fatto una grande raccolta di solidarietà, anche di risorse, con l'aiuto delle televisioni, con l'aiuto dei giornali. Non è ancora partita, spero che questo mio appello, se no la facciamo partire come forze politiche tutte, maggioranza e opposizione, ne sono sicuro che sarebbero d'accordo, del Senato. Dopo essersi recato nel Messinese, a Santa Teresa di Riva, a Taormina e Letojanni, La Russa ha anche visitato il lungomare di Catania. Il sindaco trantino ha annunciato che fra martedì e mercoledì le arterie stradali verranno riaperte, seppur a doppio senso di circolazione. Stiamo cominciando i lavori del nuovo lungomare, ha aggiunto il primo cittadino, e quello che è successo ci dà anche l'occasione per eventualmente rivalutare l'intervento da compiere. Gravi danni a Lampedusa e Linosa, sorvolo con l'elicottero dei vigili del fuoco. A Linosa danneggiata l'unica strada utilizzata dalle autobotti per il rifornimento della centrale elettrica. Qui già da martedì partiranno i lavori. Davide Sardo. Lampedusa e Linosa ferite dal ciclone Harry. Un'ondata di maltempo senza precedenti ha devastato le Pelagie, lasciando dietro di sé strade distrutte, detriti e infrastrutture compromesse. Sin dalle prime ore dopo il passaggio del ciclone, l'amministrazione comunale si è attivata per fronteggiare l'emergenza e ripristinare condizioni minime di sicurezza con la rimozione dei detriti e la riapertura, dove possibile, della viabilità. L'elicottero Drago 156 dei Vigili del Fuoco, decollato da Catania, ha sorvolato e raggiunto Lampedusa e Linosa per una prima dettagliata valutazione dei danni. A bordo rappresentanti della Protezione Civile regionale e tecnici del Genio Civile di Agrigento, che hanno effettuato sopralluoghi anche a terra, documentando la situazione con rilievi videofotografici. Il quadro più grave si registra a Linosa, l'unica strada utilizzata dalle autobotti per il rifornimento della centrale elettrica è stata completamente distrutta e inghiottita dal mare. Dopo le verifiche è stato deciso l'avvio immediato dei lavori di somma urgenza proprio a partire dall'isola più colpita.
Continua a crescere il bilancio dei danni del ciclone Harry. Domani il Consiglio dei Ministri dichiarerà lo stato di emergenza nazionale e intanto partono i lavori per ripristinare gli approdi nelle isole minori e bonificare i porticcioli devastati dalle onde. Il servizio. Prima un vertice in prefettura per organizzare la catena di comando e imporre regole che rendano rapidi gli interventi. Poi a Roma per partecipare al Consiglio dei Ministri che dichiarerà lo stato di emergenza nazionale per i danni del ciclone Harry. Sono gli impegni già annunciati dal presidente della regione Renato Schifani, che nei giorni scorsi ha visitato i comuni maggiormente danneggiati. Bisogna pensare all'emergenza ma anche guardare alla fase immediatamente successiva, quella della ricostruzione. La conta dei danni continua a crescere e a presentare altra devastazione nei territori. Si è ormai superato il miliardo di euro. Oltre ai soldi stanziati dalla regione e a quelli che arriveranno dalla Protezione Civile Nazionale, si pensa già ad altre fonti di finanziamento. L'eurodeputato leghista Raffaele Stancanelli ha scritto alla Commissione europea chiedendo di attivare il fondo di solidarietà, ma anche di predisporre risorse europee straordinarie dedicate a questa catastrofe. L'eurodeputato di Fratelli d'Italia Ruggero Razza ieri a Il Punto ha snocciolato i possibili interventi. Ci sono alcuni strumenti, uno è il meccanismo europeo di solidarietà che prevede un intervento dell'Unione Europea quando i danni raggiungono almeno l'1,5% del PIL del territorio interessato dalla calamità. Poi c'è la revisione di metà termine dei fondi di sviluppo e coesione che ha consentito di poter intervenire, e questo è uno strumento già attivabile immediatamente. C'è poi il tema dell'utilizzo del fondo di sviluppo e coesione che ha messo a disposizione lo Stato, come è accaduto, faccio l'esempio di un altro caso di ricostruzione, dopo il sisma del centro Italia. Intanto domattina partono i lavori per ripristinare l'approdo di Scauri nell'isola di Stromboli, attualmente isolata perché la nave non può attraccare per i danni alle passerelle. A Ustica si stanno installando i nuovi parabordi in uno dei porti, mentre il secondo è stato interdetto all'attracco. Sempre domani inizia da parte dell'autorità portuale della Sicilia occidentale la bonifica del porticciolo dell'Acqua Santa, devastato dalle onde, con parte della diga foranea crollata per la forza del mare e imbarcazioni affondate. La priorità in queste ore è la messa in sicurezza del territorio e il ripristino di collegamenti e viabilità. E il maltempo ha devastato spiagge e spazzato via alcuni stabilimenti. I balneari chiedono sostegni economici e meno burocrazia. Sullo sfondo a peggiorare le cose c'è la questione delle concessioni demaniali. Emanuela Corsi. La devastante mareggiata che ha colpito la Sicilia ha distrutto centinaia di chilometri di litorale, con gravi danni alle strutture balneari della costa orientale. Dal messinese al siracusano diversi lidi sono stati spazzati via dalla furia del mare. Gli imprenditori del settore, in ginocchio, oggi esprimono tutta la loro preoccupazione per le attività in vista della prossima stagione. I balneari si rivolgono al governo chiedendo aiuti veloci e concreti. Quello che noi chiediamo è una sburocratizzazione che ci consenta di mettere subito mani ai lavori per poter arrivare alla stagione balneare. Ci si arriverà, ma dipende proprio da quanto si sburocratizzerà, e quello che gioverebbe è anche un sostegno economico, uno start, perché non si tratta di lavori ordinari, ma di lavori che sono decisamente impegnativi. La questione dei balneari si inserisce in un quadro già complesso e incerto, legato all'assegnazione delle concessioni tramite gare pubbliche, come impone la direttiva Bolkestein della Commissione europea. Il nostro Paese, dopo anni di proroghe, avvierà le gare entro giugno 2027. Gli attuali concessionari, pesantemente danneggiati dal maltempo, come potranno sostenere le spese della ricostruzione alla luce di questa incertezza sul loro futuro? Al netto dei soldi che può dare il governo nazionale o il governo regionale, questi signori cosa faranno? Investiranno ancora sapendo che domani mattina probabilmente, vista e considerata la Bolkestein, possibilmente dovranno ritornare le chiavi o non lo dovranno fare? Su una cosa sono tutti d'accordo, bisogna fare in fretta per potersi rialzare il prima possibile. Chiusa la strada provinciale 10 che collega la zona di Ponte Olivo a Niscemi, è la seconda arteria viaria che viene interdetta al transito dopo la frana che ha reso impraticabile la provinciale 12. Niscemi rischia l'isolamento. Quelle chiuse sono le due vie di collegamento più importanti che immettono sulla statale Gela-Catania. Ha resistito al mare in tempesta e dal vento. Vi raccontiamo adesso la storia della Nike, opera realizzata dallo scultore catanese Carmelo Mendola ed ora simbolo di resilienza e rinascita di Giardini Naxos. Tonino De Mana.
ha resistito alla furia del mare in tempeste e del vento, è rimasta in piedi tra le onde che divoravano il litorale. Foto, video e post hanno fatto il giro del mondo e la Nike è diventata il simbolo di speranza e resilienza. Si erge spavalda su quel che resta del lungomare di Giardini, sì, proprio quello spazzato dal ciclone Harry. La furia del vento l'ha trapassata ma non distrutta, forse per la mirabile trama in metallo. Quello che vedete è il bozzetto originale che si trova nella Galleria Mendola a Catania. È fiera ed emozionata Renata Zappalà, nipote di Carmelo Mendola, lo scultore catanese morto nel 1976 ed autore della Nike, posata ed inaugurata alla fine degli anni 60 nella baia di Naxos. L'importanza di un'opera pubblica è proprio quella di poter trasmettere dei valori, delle suggestioni. A giudicare dalle immagini che abbiamo visto, suo nonno Carmelo Mendola cosa penserà? Sarà stato orgoglioso di poter aver dato a quest'opera un'anima. Il prossimo 5 febbraio, giorno di Sant'Agata, ricorre il 50° anniversario della morte di suo nonno. Forse questo è stato il regalo più bello. Per noi parenti, per noi famiglia, ci restituisce la conferma che lui ha lasciato veramente un'impronta importante per il territorio siciliano. Ha programmato una passeggiatina a Giardini per vedere la Nike intatta adesso? Già fatto, già sono stata, è stato il primo pensiero dopo il disastro. Adesso bisognerà tutelare l'opera che, suo malgrado, è diventata il simbolo di tutti, non solo di Giardini Naxos. È una sorta di brand involontario, nato da una situazione catastrofica, ma come sempre i siciliani fanno, dobbiamo cercare di recuperare dalla dimensione negativa una proiezione positiva. La Lata Dea ha vinto ancora. Frana nella Valle dei Templi, una porzione di collina cede nel parco archeologico e scatta l'allarme sicurezza. Davide Sardo. Crollo nella Valle dei Templi. Una porzione di collina si stacca all'interno del parco archeologico facendo scattare l'allarme sicurezza. Il cedimento ha interessato una vasta porzione di calcarenite nella zona di Case Fiandaca all'interno del parco della Valle dei Templi. A segnalare l'episodio è stata l'associazione ambientalista Mare Amico, che chiede verifiche immediate e interventi di monitoraggio vista l'importanza storica e culturale dell'area. Immediata la reazione del parco archeologico, tecnici ed esperti hanno effettuato un sopralluogo congiunto accertando che il distacco dei massi si è fermato e che il crollo è avvenuto in una zona chiusa al pubblico distante centinaia di metri dalle aree monumentali e dal tempio di Giunone. Secondo quanto comunicato, non ci sono rischi per l'incolumità pubblica né per il patrimonio archeologico. La frattura che ha provocato il cedimento era nota da anni e in passato erano stati eseguiti interventi di protezione della strada sottostante. Catania, operazione anticrimine della polizia a San Giovanni Galermo, trovati droga, armi e munizioni. 2 giovani pusher arrestati dai carabinieri nei pressi di via Plebiscito. Tonino De Mana. Oltre 2,5 kg di droga tra cocaina, hashish e marijuana sono stati sequestrati dalla polizia in via Capopassero a San Giovanni Galermo. La droga, nascosta in spazi condominiali, buche delle lettere e intercapedini, è stata scoperta grazie ai cani antidroga entrati in azione dopo un varco aperto dai vigili del fuoco. I cani antiesplosivo Ugo, Maia e Orso hanno invece scovato 2 caricatori e 44 cartucce calibro 7,65. Fermato un 62enne trovato in possesso di 20 grammi di cocaina. Denunciato un uomo per maltrattamento di animali. Accertati 25 allacci abusivi alla rete idrica e 15 alla rete elettrica, tutti a carico di soggetti da identificare. Nel corso dell'operazione sono state rilevate numerose infrazioni al codice della strada ed elevate sanzioni per un importo di 22.000 euro. Sempre a Catania, 2 minorenni sono stati arrestati dai carabinieri con l'accusa di detenzione ai fini di spaccio di stupefacenti. I militari dell'Arma li hanno bloccati nei pressi di via Plebiscito, sequestrati 17 grammi di marijuana e droga del tipo Lemon. Malviventi ancora in azione nel siracusano, questa volta ad essere preso di mira un bancomat di Sortino, ma la banda è stata messa in fuga da fruitori di un pub vicino. Bottino quindi lasciato sul posto insieme ai segnali della deflagrazione dell'ordigno rudimentale. Francesca Loi. Stamattina mi sono svegliato e alle 3 hanno messo lì una bomba nel bancomat. L'allarme sicurezza nel siracusano non si ferma. Dopo Palazzolo Acreide e Buccheri è stato preso di mira questo bancomat a Sortino, ma i soldi sono rimasti qui. La deflagrazione è poco dopo le 3.
Siamo in piazza Quattro Canti, la parte centrale di Sortino. I malviventi sarebbero arrivati qui con un SUV scuro. Ad un certo punto, dopo il boato, sono uscite alcune persone da un locale e loro sono fuggiti. Ma quella telecamera lì in fondo potrebbe aver ripreso la scena, adesso al vaglio dei carabinieri. C'erano persone comunque sedute ai tavoli che si sono spaventati perché si sono sentite proprio alle sedie che si sono qua, i bicchieri, comunque insomma noi pensavamo fosse una macchina, comunque tutto tranne questo. La banda quindi non aveva fatto i conti con la movida del sabato sera, che qui, anche se il comune è piccolo, c'è. Così sono fuggiti via in controsenso su questa strada. Se queste cose capitano anche al centro storico diventa un problema, vuol dire che c'è tanto... c'è delinquenza. Se avvengono queste cose è meglio più controlli. Nelle ultime settimane diversi tavoli in prefettura, intensificati anche i controlli nella zona montana, ma a quanto pare questo non spaventa i malviventi. Recentemente abbiamo avuto aggiudicato un bando per la videosorveglianza per l'intensificazione, ma sicuramente la presenza delle forze dell'ordine è un ottimo deterrente. Assegnato in Arcivescovado il premio Sant'Agata, testimone di fede, carità e speranza, un riconoscimento a chi nel quotidiano incarna i valori cristiani che hanno contraddistinto la vita della patrona di Catania, la cui festa è ormai prossima. Adelaide Barbagallo. 3 storie che incarnano i valori cristiani di fede, carità e speranza. Il premio Sant'Agata, istituito dalla diocesi di Catania per valorizzare esempi significativi di testimonianza cristiana ispirati alla vita e al martirio della santa patrona, quest'anno va ai genitori di Gioele, un giovane che con fede incrollabile ha vissuto il tumore che lo ha portato alla morte. Con Gioele aveva un cuore di letizia nonostante il quinziano di turno, che per lui è stato un tumore devastante alle ossa, bruciava come carbone e denti di Agata, e lui ha testimoniato: il mio spirito è felicissimo perché cerco il Signore. Gioele se n'è andato cantando l'Alleluia. Premiata anche Marica Zizzo, sopravvissuta all'aggressione del padre che per vendetta contro la moglie accoltellò i figli, riuscendo ad uccidere la piccola Laura. La speranza in questo caso per me, dopo tanti anni di dolore, di sofferenza, rappresenta una rinascita. Per la carità il premio va a Susanna Pennisi, volontaria Caritas. Dare un conforto, oltre al pasto si dà un sorriso, si dà un conforto e si dà famiglia. Presidente del comitato premio Sant'Agata, Fede, Carità e Speranza, Carmela Librizzi, già prefetto di Catania. Vogliamo creare un'onda lunga del bene, far sì che le componenti della nostra comunità facciano emergere quelle storie nascoste in cui i fatti parlano prima delle parole. La cerimonia rappresenta un momento di alto valore pastorale, afferma l'arcivescovo di Catania. E adesso una pausa, tra poco lo sport. Bentornati al TG Sicilia, adesso lo sport. Il Catania vince 2-0 con il Cosenza e aggancia nuovamente il Benevento in testa. Ottima prova della squadra di Toscano. Le reti che decidono l'incontro sono di Jimenez e Lunetta. Marco Carli. Un'altra vittoria, un altro clean sheet al Massimino, lo stadio dove gli avversari finora non hanno mai segnato. Il Catania batte il Cosenza e torna subito in testa col Benevento. Toscano deve rinunciare a Di Tacchio che si è fermato nella rifinitura per un colpo al costato e schiera Corbari dal primo. Misceli rileva Di Gennaro, in attacco Rolfini. Il Cosenza si difende a 5. I calabresi provano a controllare, gli etnei si affidano alle accelerazioni. Su una di queste, grande azione rossazzurra. Jimenez allarga bene su D'Ausilio che si accentra e serve Donnarumma. Il suo cross trova in mezzo all'area ancora Jimenez che mette in rete per l'1-0. In avvio di ripresa ancora un pallone per Jimenez, cross in mezzo per Rolfini, il tiro deviato finisce in angolo. Poche le emozioni fino a una punizione di Emausso che Dini respinge. È l'unica vera reazione del Cosenza che subisce le ripartenze del Catania. Casasola serve Lunetta, complice D'Ametto che non interviene. Il Jolly rossazzurro scaglia un gran tiro che va sotto la traversa. Non è ancora al meglio ma risolve lui. 2-0 e 8º gol stagionale.
Il Catania potrebbe triplicare, Jimenez passa a Casasola, l'esterno serve a Catonano una palla che chiede solo di essere spinta in rete. L'attaccante a pochi metri dalla porta manda però incredibilmente alto, ma la posizione di Casasola in caso di gol sarebbe stata da valutare. Finisce 2-0. I rossazzurri possono festeggiare ancora con il gran pubblico del Massimino, l'incasso sarà devoluto per la ricostruzione dopo il ciclone Henry. Adesso la prossima sfida a Potenza col Sorrento, la corsa continua e il Catania è sempre più convinto dei suoi mezzi. E adesso sentiamo il tecnico toscano nel post partita. Ho visto oggi una crescita incredibile dei ragazzi, ha fatto una partita perfetta contro una squadra forte, l'ho detto in conferenza stampa ieri, si può discutere della profondità di rosa del Cosenza, ma negli 11 è una squadra di qualità, una squadra organizzata, una squadra che ha sempre messo in difficoltà le avversarie, anche le squadre più blasonate. Noi abbiamo fatto una partita perfetta, sotto tutti i punti di vista, dell'intensità, della qualità, della gestione della partita, abbiamo concesso niente al Cosenza. Sono contento della crescita, soprattutto sotto l'aspetto del gioco, della tranquillità nel giocare la palla, nel divertirsi a volte. Peccato che magari avremmo meritato qualche gol in più, però io guardo la prestazione e sono contentissimo dei ragazzi perché oggi mi sono divertito. Impresa del Trapani che va a vincere sul campo della Casertana, decide me la ripresa un gol del neo arrivato Christian Nina. Franco Camarasana. 3 vittorie nelle ultime 4 partite. Continua a vincere il Trapani, sebbene con un organico decimato dalle numerose partenze e con una situazione societaria di incertezza. Stavolta ad avere la peggio è stata la Casertana, che non perdeva in casa dal 30 ottobre e adesso lontana dalle posizioni di vertice. Salvatore Aronica, sempre più a corto di giocatori dopo le ultime partenze, deve fare di necessità virtù, rivoluziona ancora la formazione e getta nella mischia anche il terzino Christian Nina, giunto a Trapani poche ore prima della partenza per Caserta. Ed è proprio quest'ultimo all'81esimo a decidere la partita. Punizione di Benedetti, testa di Perrello e sulla respinta di De Lucia Nina spinge la palla in rete. Vittoria meritata comunque quella del Trapani, che poteva passare in vantaggio già al 27esimo su un destro di Canotto che De Lucia ha alzato in angolo. Sul tiro dalla bandierina, altra prodezza del portiere su una conclusione di testa di Pirrello. Pericolosa la Casertana soltanto alla mezz'ora su un tiro di Proia deviato da Pirrello, mentre al 50esimo una conclusione di Pezzella termina alta. Al 64esimo clamorosa occasione sui piedi di Canotto, ma sulla linea di porta salva Contac. Al 72esimo la Casertana rimane in 10 per l'espulsione di Gasarotto, mentre all'81esimo il Trapani passa in vantaggio, gestendo poi con calma i minuti finali. Solo uno 0-0 per il Palermo al Braia di Modena e rosanero viene annullato un gol di Palumbo. Siciliani che si allontanano dalla zona della promozione diretta. Marco Gullà. Il Palermo torna dal Braia di Modena con un solo punto in tasca. I rosanero pareggiano 0-0 al termine di una partita particolarmente equilibrata. I risultati delle altre però non aiutano la squadra di Inzaghi, che scivola così a 6 punti dal secondo posto occupato dal Venezia. Occorreva una vittoria alla formazione siciliana, il consueto esame di maturità che anche questa volta vede i rosa rimandati. E dire che il Palermo il gol vittoria lo aveva anche realizzato con Palumbo nella ripresa, annullato per fallo di Giasi sul portiere Cicizola. Riavvolgiamo il nastro, Inzaghi avanza Segre con Palumbo e poi Ampalo, terminale offensivo. Al 14esimo Santoro sfiora un Eurogol, il siciliano calcia dalla distanza e trova la traversa. Nulla avrebbe potuto Joronen. 11 minuti dopo squillo rosanero con un bel mancino di Ranocchia, Cicizola in angolo con difficoltà. La ripresa inizia senza cambi per entrambi i tecnici, Inzaghi però sposta Gomez al posto di Segre. Al 52esimo
buona chance per il Modena con Mendes. Il portoghese si libera, ma da buona posizione non calcia bene, disturbato anche da Pirozzi. Al 69esimo Palumbo sblocca il match con il classico gol dell'ex. Il numero 5 si ritrova il pallone sul destro a 2 passi dalla porta, dopo che Gyasi sradica la sfera dalle mani di Cicizola e serve il centrocampista. Il VAR richiama Dionisi, che poi annulla. Inzaghi mette dentro anche Ledo Aron e Corona, ma la partita non si sblocca, finisce 0-0, occasione sprecata per i rosanero che devono fare qualcosa in più per potersi giocare la promozione diretta. Secondo me abbiamo fatto una partita autorevole, molto autorevole su un campo complicato, un grande secondo tempo dove probabilmente dovevamo dare la stoccata giusta. Non ci siamo riusciti, però insomma, venire a Modena, giocare così, soffrire quasi niente a parte un tiro di Gerli, penso sia una grande prestazione a livello difensivo, a livello di convinzione. Questa è la strada giusta. Una breve pausa, tra poco con altri aggiornamenti. Per questa edizione nessun altro aggiornamento, grazie per averci seguito e buona serata.